Io costeggio l'amore nella luce del mattino, da molto vivo dimenticata nella poesia. Tu una volta me l'hai detto, io so l'inizio, di me di più non so. Però mi sono sentita singhiozzare nel canto, sorridevano propizi gli immortali nel tuo volto, quando tu nell'amoroso salmo della nostra melodia i popoli immergesti e poi portasti in alto.